Giovanna Rosatini Saremo sempre profili in controluce, incisi sulla linea d'orizzonte, sospesi al blufondo e salino che regna d'estate, nel tempo, senza tempo, di ogni infanzia. Saremo sempre quell'eco di passi nella nebbia che stinge le calli, Venezia, culla d'acqua, in cui nuotiamo in attesa del mondo che verrà, pesci pilota che smossi si cercano e si sono trovati. Saremo sempre in quel tondo di luna, ma grittiana, appeso sopra i tetti di Milano, a respirare l'aria leggera della sera, mentre fa scuro e l'ultimo cielo si colora di presagio. Saremo sempre l'intuizione dentro lo sguardo colto al primo incontro, aver visto nell'altro il fermo immagine che il tempo non intacca, la forma di un'infanzia che dura e non si stacca.